Compro il lego, voglio il lego, quello lì, il soldo, questo, il soldo. Ma cosa sta facendo, scusi? Mi lasci stare la vetrina. Compero questo, i soldi. No, il lego non glielo posso dare. Questi soldi non bastano. Ma come, stamattina ho compiuto otto anni, niente lego. E' stato grande, non voglio potermi il lego. Se non esci immediatamente da questo negozio chiamo la polizia. Non ho la polizia, no, non ho la polizia, no. Il lego, il lego.